Internazionale Jan Zoma Raffaele Di Gennaro Emile Audero Stéphane De Frey Francesco Acerbi Benjamin Pavard Jan Orel Bissek Federico Di Marco Matteo Darmian Alessandro Bastoni Denzel Dunfrisch Stefano Sensi Juan Cuadra Davy Klaas Davide Frattesi Hakan Chalhanoğlu Christian Aslani Henrich Mkhitaryan Niccolò Barella Carlos Augusto Lucien Agume Marco Arnautovic Marcus Tiorama Lautaro Martínez Alexis Sánchez Simone Inzaghi Lucien Ag вечer Lucien Agui Lan bl way Br Lucien Agui winds �를